Mentre arrivavamo a Cosenza, io eravamo a Cosenza, ho sentito com'è quello stronzo lì, quello della Vespa lì, come si chiama? De Molini, questo cantava, ascoltate, cantava, mi sono svegliato, mi ho visto il mondo bellissimo. Molte amambe, avete fatto un cazzo nella vita, avete lavorato, avete sempre vissuto questa vita di tutto il mondo che ti chiamassi per il culo. De Molini, fai una cosa che non l'hai mai fatta, vai a lavorare, stronzo.